Che strano, è lì a portata di mano e non lo tocco, e più mi avvicino e più si allontana. Costellazioni lo popolano in nuvole la luna e i pianeti. Oggi, cittadina del mondo, domani polvere leggera. Sarò del cielo dove chiederò all'altissimo di accendere io una ad una le stelle. Per affacciarmi a quella terra che nonostante tutto mi ha vista transitare.